In sette giorni Dio creò il mondo E in sette secondi Io ho distrutto il mio Quando firmerai sarai proprietaria della mia casa Ma non cercare mai di contattarmi Per nessun motivo Perché me? Ho il potere di cambiare la sua situazione drasticamente Ma non voglio fargli un regalo che lui non merita Che cosa hai un ente di fare? Dimmi che stai facendo Non puoi giocare con la vita della gente Come mai lei è convinta che il tuo nome sia Ben? E' meglio che mi lasci stare Non voglio mentirti ancora Non mi sono trattato molto bene Comincia adesso Ho fatto una cosa molto brutta E non sarò mai più lo stesso Non puoi chiedermi questo Fa quello che mi hai promesso Pronto? Ci siamo Non puoi chiedermi questo Non puoi chiedermi questo Grazie.